La storia di un uomo che viene portato via durante la guerra dai tedeschi, un ebreo, che c'è il ricordo della madre. La canzone di Abraham Novara, di sua madre e di molti altri. A novembre, perché sparisca questa nebbia gialla, metto la tua canzone, il cielo si apre. Madre mia, quella notte di novembre mi buttasti fuori dal camion delle SS, caddi e corsi come un pazzo con la morte addosso. Non ti volevo lasciare, non ti vidi più, non conosco la tua tomba, perché non ci sono cimiteri Auschwitz, ma solo forni muti e cammini senza fine. Ormai sono vecchio e non ho più i tuoi occhi azzurri, ma sulla nostra casa a volte torni, nube bianca leggera che sorridi e poi ti sfai e poi ti ricomponi in un'eterna bella forma in fuga. Quella notte di novembre, braccato come una lepre, mi affondai in un fosso di fango, premendo il cuore che batteva forte. Quella notte senza cielo, risucchiato da una terra cattiva dove gli ebrei non potevano piangere. I tedeschi, ma dove sei cacciato? Laggiù, spara! Basta, restate voi, Hans e Friedrich, e non tornate finché non avete trovato quel maiale ebreo. Accanto sentii per due volte il peso dei piedi calcare la terra, e io rannicchiato come il rospo bevevo aria e fango. Uno mi imprecava rabbioso, l'altro parlava a tratti la voce buona. Lascia, lo troviamo domani. E andò a cercare la legna e accesero il fuoco. Dal terrapieno udì crepitare la fiamma, il fuoco. Sentì un serpente che mi divorava l'ultimo calore. Avevo perso i piedi, le gambe, il serpente mi addentrò il ventre e mi stava strozzando. Abraham, resisti, ma il corpo urlava più dello spirito. Alzai la testa per gridare, la voce chiusa. La vita, prendetela, fa troppo male. Uno di spalle, l'altro di fronte alla fiamma, il volto rosso, occhi azzurri fissi, quell'azzurro che ti fa paura, come un mare immobile che ti accerchia infinito, e tu in bilico su una barca spenta. Lo ricordavo quel mare dopo il naufragio, per fuggire in Spagna, e si rimasi soli tu ed io. Silenzio dal comando, poi accesero la radio, suoni che andavano e venivano gracchiando, ed ecco una musica. Ascolta, Friedrich, di Lee Marlene, troppo triste, come la guerra. Schianto accecante di mitra, rabbia e dolore, dei partigiani, ancora spari un'altra voce. Bruno, basta, via, via! Silenzio e la musica. Alzai la testa e mi trascinai oltre il fossato giù fino a urtare un corpo pieno di sangue. La canzone è un lamento, l'uomo dagli occhi azzurri, mi guardò supplicando. Urla tedesche e frastuono di molti motori. Vai, Abraham, vai! Come facesti ad arrivare a casa?
Non so. La vita mi chiamava da due parti. La mia famiglia, quel che ne restava, e insieme sentivo il lamento che mi tratteneva la corsa e indietro chiamava il mio corpo. Cadesti, ti custodire non voglio buoni. Quanto tempo, ed è ancora ieri. Io sono vecchio, tu no, sei il mio cuore bambino, sempre dentro di me. Ecco, di nuovo ti vedo, soffio di nube leggera, che ti fai tutta azzurra, ai tuoi occhi un mare in festa, ma insieme vedo gli occhi di Friedrich, due laghi che cercano il cielo, e sento sempre la stessa canzone. Volve caserne, volve la settore. Augusto, vuoi venire qui a recitare la tua poesia che si intitola Di silenzio vestita? Forse per me è troppo alto. Ah, grazie. Di silenzio vestita. Più vicina. Mi sentite? Di silenzio vestita, rivoli di lacrime a ricuscire aridi solchi d'anima, e tra i testizi di luce, di silenzio vestita, la tua voce ho ascoltato. Dalla bruma un tempo lontano di bellezza m'apparve, pregnandomi d'ebbrezza e il suono d'arpa ritmante, il frangersi lento del mare. Ero là, ma da quando? Da sempre, se da prima formarsi maree, i nomi la terra segnava. Ma le linee di fuga verso una profondità infinita cercavano l'assoluto, e con gli occhi della mente vidi sulla mano di Dio l'umanità stampata, per amore creata. Luisa Puttini con la poesia Il dramma. Questa poesia, Il dramma, è dedicata ad Alda Merini. Pensando ad Alda Merini nella sua piccola, modesta casa popolare, la casa di Ringhiera a Milano, alla sua solitudine nel manicomio, ho pensato a una strofa della canzone Mamì, in cui il protagonista è solo e disperato in carcere, ma lo stato d'animo mi sembra uguale a quello di Alda in certi momenti, per cui ho messo all'inizio della poesia una strofa di questa canzone. Su sarà su istara tela piena de nebbia de frecce de scu sota stimu asenitram fra casse vita del me Milan e il cuor se string vengiò la sira. Me senti mal, sto minga in pe, cucciai sul let, in d'un cantum, me par de ves propri di su. Il tram, ad Alda Merini. Come i vecchi tram verdi, un tempo, sotto la casa di Ringhiera, sferragli su binari troppo stretti, pesti il chiodo campanello al segnale d'arresto, spalanchi le porte soffietto all'umanità che ti comprende ma non capisce il terrore quando cessa la corrente, l'attesa lungo il percorso, la fermata non richiesta, il momento di sospensione prima che si riaffacci l'ispirazione fuori orario.
La poesia si inquieta a volte del proprio ritardo, fa paura la corsa soppressa per sempre. Vedo spuntare il numero 2, pieno di fitte tinte di giallo, tonalità di vita fuori contesto, poesia di un vecchio tram, per fuggire dal mondo, incontrare la bellezza, ridere fragorosamente tra uno scossone e l'altro, in equilibrio sul predellino della salvezza. Maria Francesca Mosca, vieni. Con la poesia polvere di attimi. Questa poesia invece io l'ho dedicata a mio papà, che mi ha fatto un regalo particolare. Lui ama lavorare in legno e realizza dei piccoli capolavori. Mi ha regalato un libro in legno, tutto intarsiato. Allora io gli ho dedicato questa poesia che si intitola Polvere di attimi. Danzano parole mai scritte in questo libro che pur parla d'amore e sospira silenziose ore trascorse a levicar pensieri con intarsi di stelle. Magici momenti sognati annullano la fatica e in un sorriso si specchiano i percorsi tracciati. Polvere di